Ben ritrovati amici di Radio Rossonera, è martedì 31 gennaio del 2023, quindi ultimo giorno di mercato, ultimo giorno di un mercato che in Italia è stato quanto mai povero di emozioni, povero di trattative, povero in tutti i sensi. Enrico Boiani, ciao. Buongiorno a tutti. Enrico Boiani, lo sapete perché è così, tra poco ne parliamo, ovviamente non per il mercato del Milan, non per l'ennesimo infortunio di Ismael Benasser, non tanto di Ismael Benasser l'infortunio, ma del Milan, e anche di questo ne parliamo. Ovviamente Henry è triste per le prime pagine di oggi, soprattutto per una in rosa, ma ne parliamo dopo. Henry, io aprirei con una notizia rapida, Sì, precisa e indolore, cioè Osorio, il prezzo è troppo alto, la pista si è chiusa. Fine delle trasmissioni. vabbè, che dobbiamo dire? Meno male Sei che non ci siamo ritenuto che il prezzo è troppo sbilanciati. alto. Meno male che non ci siamo sbilanciati perché era un granchio a questo giro. Insomma, sapevamo di un Milan estremamente vicino a Osorio, se non addirittura in chiusura per Osorio, così poi non è stato, ecco. Quindi, che dire, io non so di che cifre si stia parlando. Allora, da quello che si parla, insomma, Mh. da quello che si sa, erano poco più di 5, 6 la votazione del Milan, massimo poteva andare 8 con i bonus e loro partivano già da 10, 15 e quindi se ne è fatto niente. Anche Ce ne perché faremo una ragione, non sono so. tre giorni negli ultimi 3-4 giorni è difficile poi, insomma, fare i nostri rialzini di mezzo milione. Eh, quindi, vabbè, lasciamo perdere. Oh, via Osorio. Non se n'è fatto niente per Zaniolo, che tra l'altro è andato anche fuori rosa per vari ed eventuali. È successo un po' il dramma a Roma su questo, ma non è affar nostro, non stiamo neanche a commentarlo. È il brutto di quello che è successo ieri tra Vabbè, no, tra aggressioni. Karsdorp e Zaniolo direi che, Vabbè, vabbè, lascia un po' il tempo che trova e stenderei un velo pietoso su quello che è accaduto a Roma con gli episodi di Karsdorp e Zaniolo, che potranno anche essersi comportati male, per carità, ma vabbè, non ci compete. non stendiamo un velo pietoso perché invece si è steso un velo sulla questione troppo negli ultimi anni, non mesi, anni, e non si è fatto nulla e siamo ancora dentro al solito problema degli infortuni che questa volta ti faranno giocare il derby senza Tomori, senza Benasser e speriamo passa. Perché alla fine si è fatto male anche Benasser, dai, spremi, si è fatto male anche Isma. Adesso vedremo dagli esami di cosa si tratta come entità dell'infortunio, però è il bicipite femorale della coscia sinistra che si è bloccato e quindi si è bloccato Mi anche è Isma. piaciuta comunque, sì, ma tanto ormai abbiamo fatto 30, facciamo 31. Mi è piaciuta comunque la chiarezza e la trasparenza secondo cui è stato comunicato appena questo infortunio c'è stato. Vabbè, su questo soprassediamo, non soprassediamo su quello che Sì, è. però cioè, mi ha fatto molto ridere che è arrivata la comunicazione dopo la partita col Sassuolo, quando in realtà il problema è avvenuto prima della partita col Sassuolo. Okay, ne prendiamo atto, come si suol dire. Harry, non mi far parlare. Voglio restare lucido. A proposito di analisi infortuni, oggi esce sul sito di Radio Rossonera, poi ne parleremo anche nel talk, magari ci possiamo anche fare un piccolo speciale, perché i numeri sono molto alti, molto gravi e sono ancora una volta ci vedono davanti a tutti. Quest'anno probabilmente c'è una compagna di viaggio che è la Juve, però noi non ci siamo fatti mai mancare niente, siamo comunque primi, al massimo in coabitazione con la Juventus. E vabbè, dopo ne parleremo durante la giornata, lo vedrete sul nostro sito, tutta l'analisi di come sta andando l'evoluzione del nostro problema infortuni, che ancora una volta è aperto, non si chiude mai, perché si era aperto a ottobre, a novembre è andato un po' avanti, pausa mondiali, dopo la preparazione si sono fatti male i primi giocatori, da Origi a Rebic, a Krunic, a Messias,
Poi sono rientrati e nel mentre sono fatti male gli altri. È una bella cascata che continua. Ma vabbè, andiamo avanti. A proposito di problematiche, purtroppo oggi Gazzetta dello Sport apre con il problema relativo a Rafael Leao. Qui però andiamo piano, andiamo molto piano. Allora, prima di tutto, due cose che ci riguardano da vicino, poi andiamo su Rafa. Ci siamo tolti sta telenovela, Henry. Il Paris Saint-Germain chiude per Hakim Ziyech che in questo momento è a Parigi perché sta sostenendo le visite mediche e quindi arrivederci ad Hakim Vabbè, Ziyech. ritrova il suo compagno di nazionale, a proposito di Hakimi, e non so cosa va a farci onestamente, a guadagnare dei soldi per non giocare anche lì, presumo, se non subentrare, giocarsi la coppa e sperare insomma, di trovare spazio con Messi, Mbappé e Neymar, ma va bene, cioè, affaracci suoi, come si suol dire. Affare numero 2, anche Traoré è giunto alle visite mediche col Bournemouth che non prendendo più Zaniolo si è rifugiato, diciamo così, in Traoré. Evidentemente gli piacciono i giocatori injury prone, come si dice. Che anche Traoré, insomma, non chiude una stagione, credo, dal 74. Vabbè. Traoré, buon giocatore, l'abbiamo visto sulla nostra pelle, ma va bene così. Sì. Andiamo qui, Henry. Non è uno strappo muscolare. E già qui è una cosa positiva. Lo strappo di Leao, oggi in prima pagina di Gazzetta. Clamoroso, altra grana per il Milan. Vuole dimezzare la clausola, ma il diavolo dice no. Rottura e scintille con Maldini. Vabbè, Benasser, KO, niente derby. E di questo abbiamo già parlato. Vabbè. Che Allora, bello psicodramma, a qualche giorno dal derby, il Benasser che si fa male, hai fatto 3 sconfitte consecutive prendendo 3, 4, 5 gol e c'è pure Leao che vuole dimezzare la clausola e scintille con Maldini. Olè, è proprio tutto cotto a puntino, guarda, per questo Inter Milan di domenica, sabato? domenica sera. Domenica Sera, olè. Ecco, benissimo direi. Quindi che bella questa prima pagina di Gazzetta, quasi quasi me la compro, guarda. Magari porta bene, che ne sai. Andando all'interno, gelo tra le parti dal dialogo al silenzio delle ultime settimane. Gazzetta riporta, stringi stringi, che siamo d'accordo sull'ingaggio e fin lì ci siamo. Siamo d'accordo sulla durata e fin lì ci siamo. Non siamo d'accordo sulla clausola, di cui abbiamo già parlato anche noi, credo 20 giorni fa, una roba del genere, che era uno dei nodi aperti. Sì. Per secondo Gazzetta, questa invece non so confermartela, Leao chiederebbe 70-80, circa una metà, di quello che invece vorrebbe mettere il Milan, o meglio lasciare il Milan, cioè 150. Allora, dovesse essere così, è ovvio che non ci sarebbe nulla da dire al Milan della serie, il possibile l'ho fatto, voglio tenere comunque una clausola che mi permetta di assicurarmi che se qualcuno dovesse volere Leao comunque deve pagarlo e pagarlo tanto. Io credo che come dire, non sia una richiesta idonea quella di Leao, dovesse essere vera, perché stiamo sempre parlando insomma, in base a quello che ha riportato questa mattina la Gazzetta dello Sport, dovesse essere vera, ecco, non sarebbe una richiesta, come dire, assecondabile, anche perché, cioè, in un mercato in cui Mudryk, che con tutto il bene per Mudryk, ma Mudryk va al Chelsea per 120, 115, adesso non mi ricordo quanti sono, milioni, è chiaro che avere una clausola da 70-80 per uno come Leao sembra quasi irrisorio, no? Sembra quasi una via di uscita, in realtà. Esatto, sembra quasi proprio un modo per potersene andare quando vuoi. Quindi credo che sia, tra virgolette, corretto che il Milan su questa cosa prema, magari non sarà 150, 150 è ritenuto troppo, però sotto i 100-120 non bisogna scendere, per quanto mi riguarda. O se no fai fare al mercato, la togli.
Anche, esatto, l'alternativa è toglierla. Il punto è che in questo momento storico del Milan, questa grana, tra virgolette, che non so quanto possa essere una grana, cioè questa cosa sotto i riflettori è l'ennesimo, tra virgolette, come dire, l'ennesimo caso, no? Il caso degli infortuni, il caso del Milan che non vince più, il caso Maignan, il caso, non lo so, che prendiamo sempre un gol in più a partita e siamo la peggior difesa d'Europa, e c'è pure il caso rinnovo di Leao. Ecco. È un'altra cosa che si aggiunge in un periodo che già non è felicissimo, però d'altronde se qualcuno ha delle notizie deve pur darle, no? E quindi è il nostro mestiere. Quindi è giusto che escano. Sì, insomma, farsi il sangue amaro perché escono la settimana del derby non ha senso, altrimenti la settimana prossima cos'è? La settimana del Tottenham e quella dopo è la settimana di un'altra cosa. Cioè, questo non è... Nessuno lavora per AC Milan. E, insomma, mi taccio. Bravo, Faccio il bravo. ti vedo frizzante, c'è tutta la giornata, c'è il Ma talk. infatti mi taccio. Caro Enrico Boiani, noi siamo arrivati in chiusura, ci ritroviamo tra pochi minuti con Chiama Milan per quello che sarà tutto l'ambaradam di oggi, compreso, come detto, l'analisi infortuni che oggi faremo uscire e insomma, farà notare che ancora una volta a noi c'è un grave problema, soprattutto di infortuni muscolari, reiterato nel tempo e negli uomini. Henry, grazie. Grazie a te, mi raccomando ragazzi, lasciate un mi piace, mettete like sotto qua nel video, commentate, diteci la vostra. Grazie per tutti i commenti di ieri, le opinioni di ieri, vi ho letto, io ho letto tanti commenti nella serata di ieri, grazie a tutti davvero, continuate a commentare, diteci la vostra sul rinnovo di Leao, sulla situazione, insomma il derby che arriva e niente. Condividete il video con i vostri amici, parenti e altri tifosi del Milan se volete. Grazie a tutti, appuntamento alle 10 con obbligo di riscatto, 11 l'ultimo, anzi il penultimo, domani facciamo il consuntivo finale, ma tanto che ci dobbiamo consultare. Non abbiamo Alle detto 11 di ci chiama... Bakayoko in tutto ciò, ci è sfuggito. Ne parliamo domani. Tante volte mi sono morso la lingua in questo video. Alle 11 c'è Chiama Milan, alle 13 c'è il Lunch Press, alle 16 c'è il Talk. Non è andata in onda ieri la stanza di bottoni per un piccolo problemino del mister, la recuperiamo appena possibile, appena il mister è disponibile a realizzarla. Grazie a tutti, a domani, con obbligo di riscatto.